Ciao a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video. Allora, oggi faremo come sempre dei slime. Allora ragazzi, è inutile che voi a scuola mi dite ma tu fai sempre slime. Allora, se volete che faccio altre cose tipo challenge, ma non di slime e altre cose, mi dovete mettere tanti like e mi dovete seguire in tanti, se no io non le posso fare, continuerò a fare slime. Capito? Ok, sì, ora ma se tu fai solo slime, loro non ti metteranno mai like. Ma tu stai tranquilla. Ho chiesto 5 like, ho 19 iscritti, 5 like e io non vi farò mai più vedere i slime. Vabbè, allora, io sono una tua iscritta, quindi like te lo metto per forza. Tua mamma poi prendi il telefono di tua mamma e metti un like. Poi prendi mia nonna e metto il like, prendo quello di mia nonna e metto il like, prendo quello di mia madre e metto il like, prendo quello della compagna di mia madre e metto il like, prendo quello di Manuele e metto il like. Di Alessandro. Prendo quelli di tutti e metto. Fermati! Vabbè, stavo scherzando comunque. Dai, muoviamoci. Saluto tutti. Mettimi la colla. La colla la metto io. Mettimi la colla. Raga, oggi dobbiamo fare dei slime piccolissimi perché uno, la colla è quasi finita. Ok, ma non è tanto quello. Sì, tu come ti chiamavi? So. Allora, e poi mettiamo contenere piccolissimi a cuoricino. Quelli grandi li devo ricomprare. Io invece mi chiamo Francesca. Questa sei stupida. Perfetto. No, io non volevo mettere questa. Scema. Lei mette questa. Posso mettere un po' di vaniglia? Io metto questa qua alla scatto, raga. La nuova scatto. Posso prendere il colore argento e il colore blu? No. E il colore viola? No. Per favore. No. E anche il colore fucsia. Voglio tutti i colori qua. No. Prendine solo uno. Uno. C'è solo uno. Solo uno. Dai, almeno due. 2, 3. Dai, ti supplico. Raga, io oggi farò lo slime bianco. Un piccolo slimino bianco. Quindi ok, allora io voglio vado l'argento. subito ad addensare. Voglio l'argento. Vattene a prendere. Comunque se ne vedo tante colle e so tutto di mio fratello. Cioè non di mio fratello. Come posso dire? So quelle. Insomma, le scorte. Argento provato. E Ne prendi il bicarbonato? e quel barattolo verde. Quel barattolino verde con. Anche la schiuma, prendi la schiuma. Sta sotto. Ecco la schiuma. E basta, e vieni. Tieni però. Un pizzo di bicarbonato. Preso tutto. Ok, e poi andiamo a mettere un po' di schiumetta. Ma tu avevi detto che il bicarbonato. Guarda, se li devi togliere un pezzo. Mi stavo sedendo. Te la taglio dopo. Grazie. No, lo tagliamo dopo insieme. Sì, allora. Io vado via. Ho messo la schiuma, la barba. Vabbè, ma tanto non potete vedere la faccia, non fa niente. Tanto sono tutti quelli di scuola. Capito? Lo sai che mi segue? Te lo dico all'orecchio. Sì. Lo sai? Pure delle nonne. Veramente? Sì. E quindi veramente, pure se la faccia non riesco a tagliarla non fa niente, vero? Ok, raga. Perché c'è un tappetto? Non esce. No, ieri non può capire, vedi che tipo rotto? Non esce più. Ma dai. Allora prendo l'altra cuccia. No, poi vuole. Dai, non mi servono quei colori. Usano uno. Questo è l'argento. Poco. No, ma fai sempre gli stessi colori. Cambia colore, no? Mettici dentro. No, sono i miei colori preferiti. Per gli slime. No, però a casa io li cambio i colori. Non sono così scemo. Quindi mi posso sedere tranquillamente. Boh, cioè perché comunque cioè, se a te non ti importa niente sono tutti quelli di scuola. Quindi per stare sicura che non è che decidi che ti vuoi sedere, siediti. Io rimango così, tanto sono già seduta. Basta, oh non capisci, mi servono. Basta! Ok. Tanto t'ho finito.
Così me lo chiudi. Metto un altro po' di... Perfetto. Schifo. Ma tu ci hai messo più... Mi è cascato. Non la volevo spumare così tanta. Come Monica è sempre il mio pazzetto a portare di mano. Anche mio papà usa la Figaro. La Figaro, davvero? Sì. Mamma mia. Anche io uso la Figaro per degli slime. Anche a me mi si è vista la faccia ora. Lo sai? Lo sai? Sì. Pure ora mi si è vista. Mi si vede sempre. In tutti i video penso mi si vede poco. Cioè a me mi si vede sempre fino a qua, guarda. Anna Chiara invece la fa vedere. E c'è il profilo pubblico. Che c'entra pure c'è il profilo pubblico, ma ho solo 19 fan, quindi non posso preoccupare. Vabbè, ma che ci importa se mi vediamo? Perché ti viene in mente? Così. Così, sa. Questa è la seconda barba. Che ne devo usare poca perché qui sotto casa mia, che la vendono alla prima seconda barba e non so quando gli tornerà, e quindi sono nei guai. Devo andare al supermercato 3 anni, ma a me piace la Figaro, quindi non so. Mescoliamo Cioè io mi trovo bene con la Figaro. perché ti va a venire slime perlati. Sì. Cioè non te li rovina come le altre schive da barba. Per esempio la Però io Squid. c'ho la Figaro argentata. Ah sì, ha un altro tipo di Figaro. Sì, ma ci stanno 3 tipi di Figaro. Io c'ho quella Questa... argentata. Io so Sì, quella vabbè, là. ma sono tutti uguali. Sono uguali, cioè. Ah, penso il colore cambi. Aiuto Fede. Cos'è che cambia? Forse è l'odore. Capirai. Un po' di odore questo ormai. Raga, il mio slime è cresciuto, dove lo metto ora? Voi dovete sapere che con la schiuma da barba cresce. Già. Comunque il mio slime è uno slime semplice, bianco, perché poi mi servirà in un prossimo video che farò stasera. In un prossimo video che mi servirà una base bianca, quindi io faccio direttamente la base bianca. Ma ci sarò anch'io in questo video. Quale? Stasera. Non lo so, sai? Ah, raga, no, raga, mi sono sbagliata. Non so se lo faccio stasera. Mi ce lo faccio domani. Domani sera. No, domani sera non lo posso fare. Domani sera non posso fare. Domani non posso fare proprio video. Allora oggi. Domani non. Ah, raga, domani non posso fare video per un Ma problema. scusa, ma digli i giorni che in cui tu fai. Non escono. Allora, aspetta, io dico io. Io mi metto così. Allora, a me, diciamo, i video escono quando mi va. Non tanto quando mi va, ma tanto quando... Cioè, non è, a me va sempre di fare video. Però c'è sempre un problema. Il telefono che mi si spegne sempre la telecamera, tutte volte, perché io la tocco per spostare la telecamera e la spengo. E dopo mi nervi e non lo faccio più. Allora, e quindi in poche parole... Allora, domani non posso fare video. Quindi oggi Perché? ne faremo... Perché? Per un problema che dopo vi spiego. Voglio sistemare il telefono. Ma sistemare il telefono. C'è il mio telefono? È che la videocamera di YouTube non parte. No! Lo sai perché la fermo? Che quando metto la mano qua, guarda, per spostare la telecamera, faccio così e la, Non lo e la, fare. e la fermo. Lo fermo il video, per questo. No, per un problema, ma non è un problema. È perché vado a casa di mia nonna. Non è un problema. Vado a casa di mia nonna e non posso fare... Cioè non è che non posso fare video. Dopo che mi porto tutta l'armadio di slime da mia nonna, no. Fai Cioè, fatto da video? io registro... Cuciniamo con mia nonna, cioè. Oh, mi hai vista. Vabbè, comunque fai toccare un secondo. È bello. Posso toccare il tuo? Bello. No, che te me lo sporchi col blu. Deve essere bianco. Blanco. Ho preso un po' di bianco. Attenta che dopo a te... Che diventa? Posso aggiungerci un po' di schiuma da barba No, anch'io? perché come ti ho detto,
cosa. Ma tu ti va in continuazione la faccia? In continuazione... No, perché come mi hai detto? No, vabbè, cioè, che c'entra? Non l'ho vista una volta. Allora, raga, quindi, lunedì... Sì, ma come mi hai detto? Aspetta, che ti ho detto? Tu mi hai detto, no, perché come mi hai detto? Io voglio la schiuma da barba. Non posso aspetta. Vabbè, a parte tutto, Perché? ora mi si ricorderà un altro contenitore, diciamo, un po' più grande di questo, quindi il mio slime, siccome è un po' più grande, lo metto dentro... Ma quanto, Fede, ma quanto costa una bustina di addensante? 1 euro. 1 euro, così tanto. Non so se nella mia farmacia 90, fanno pagare. 90 centesimi. Ah. No, ma ci sta solo nelle parafarmacie, tipo questa qua che sta appiccicata dietro casa mia. Solo questa ce n'ha. Nelle farmacie non ce l'hanno. Vabbè. È rarissimo. Vabbè, io chiedo. Poi se non Ragazzi, ce l'hanno, magari comunque vado stavo da dicendo, se dovete comprare l'acido borico, mi raccomando, non comprate quello già sciolto perché lo slime non si addensa. Comprate l'acido borico in bustine. Allora, comunque dicevo, lunedì il video è assicurato. E se per ce l'hanno solamente Aspetta, liquido? non te lo comprare. Ascoltami. Il video è assicurato che esce lunedì. È assicurato a parte se non succede un problema. Dai, stai ferma. Ok. Fermati. A parte se non succede un problema con... appunto, a parte se non succede un problema, basta. Martedì pure sicuro video. Mercoledì sicuro video. Giovedì sicuro... Forse. No, giovedì sicuro video. Beh, giovedì è sicuro al 98% che faccio il video. Però ragazzi, se non faccio il video giovedì, io vi avverto e ne faccio 2 mercoledì. Capito? Perché lei è molto gentile. E anche molto antipatica. Barboncina. Braccino. Barboncino. Scherzo, sei simpaticissima. Grazie, lo so. Allora, E io come sono? sei la mia migliore amica, quindi sei simpaticissima. Perché tu? Io Allora- mi chiamo lui e lei si chiama Sofì. La coppia vincente. Oh, così mi vedo. Sì. Allora, comunque stavo dicendo, venerdì... Mi stava entrando lo slime degli Aspetta, venerdì slime... Venerdì slime... Aspetta! Shh, aspetta, vai via! Mia madre che entra a rompere le palle. Per bene. Chiudi la porta. Sì, infatti ora facciamo metterci live. No, aspetta, ora veniamo. Ok. Aspetta, ora veniamo. Mia madre rompe. È un po' assillante. Sì, molto. Molto. Pensa se vede il video. Pensa se... Se vede il video. Vabbè, comunque slime Sto venerdì. scherzando, ma tu guarda, è simpaticissimo. Venerdì niente slime. Venerdì non faccio proprio video. Sabato neanche. Domenica neanche. È troppo bello l'amore. Però poi farò tipo da lunedì, martedì e mercoledì. Video assicurati. Giovedì forse 98%. Poi ovviamente vi avverto sempre il giorno prima, cioè mercoledì mentre faccio il video. Se giovedì posso fare o no. No. Comunque, vi saluto a tutti. Scrivete nei commenti qual è lo slime migliore. No! Oh, Il mamma. mio, ovviamente. No, il mio. Il mio. Comunque lo sai che il bicchiere lo fa indurire tantissimo? Il mio è più bello. Vabbè. Vabbè, Infatti comunque non ce l'ho no, questa qua messo. non è una challenge, quindi non scrivete nei commenti, scrivete in quello che è venuto Scrivete prima. nei commenti quale è venuto meglio. No, Ovviamente è il mio. no, tanto stasera esce il video. Esce un video che non so se sarà stasera. Ah raga, non vi ho detto che... Ah, già ve l'ho detto, domani non posso registrare, quindi oggi ne faccio tanti. E niente, ciao a tutti. Oggi usciranno, come ho detto, 3 video, tra cui uno non parlerà di slime. E ciao a tutti.